O baroneddo di Roccalumera, che cosa fece un giorno? Se cattavo uno scecco e s'aveva messo in testa che sto scecco aveva diventare barone. S'accattavo uno scecco sardignolo, o baroneddo di Roccalumera, diceva che Piggio era un gran consolo, perché a sua vita troppo vacanti era. Diceva che Uscecco era blasonato, che era bello, scaccione intelligente, un sacco di soldi e non l'aveva accattato, perché Uscecco era meglio di tanta gente. Volia Uscecco fare un barone, farlo settare a tavole eleganti assieme a grandissime persone che in tali mani tengono linguanti, farlo studiare, farlo laureare, farlo diventare un avvocato, in tala politica farlo penetrare e farne un importante deputato. Uscecco era contento e non capia che tutto questo era una disgrazia. Tanto momento il due si divertia e ogni cosa ci paria una grazia. Dormianto menso di l'insola di Sita, ta stanza contende e curanne quace, ma chi sta piddo non era giusta vita, non l'aveva fatto nobile, somace. Ma lo barone lo volia signore e ci cattava vestiti assai eleganti, e mentre che passavano le ore Uscecco si sentia un gran gigante, si mettia fracche, cilindro e bastoni, chianava con barone in te carrozze, mangiava antipasto e cannellone, champagne, caviale e pasta chi cozzi. Su te guasone, a motanna via, chi ci tenia a posti parte scuri, ma ranne mancia ciuma chi tu ci venia, e si eva scicando more. Una sera mentre era a tavola assettato, assieme a conte, principi e baroni, d'un corpi cagaredda iddo fu afferrato, e se lordao motanna e pantalone. De fedo si sentiva un tardo salotto e o bacione si mettia un cazzato, lo scecco si sentiva uno scecco motto pensando che aveva esagerato, ma che poteva fare lo somaro? La sua natura era d'animale, non poteva canciare lo scecco amaro, ci corpava o bacione per di male. E di salotti e festa assai gloriosi, ma nato fu tastaddo sciccareddo, tadda stanza fedente assai scorosi, un nino nera più nobile e bello, co vuole di un povero somaro fare un compagno nobile di vita, ava a sapere chi star male raro, solo sotto bardone vince a sfida, e dunque lo lasciasse stare in pace a fare un scecco. Tale fu creato, ognuno in ta sua vita è capace in ta chiddu che natura ha destinato. È inutile cercare di canciare la vita di cristiani, è pazzia, ognuno di noi non può scombussolare o monno con la sua sana mania. Davide Iannino, che fa, mo botto un tastato.